Eliminazione Sostieni la tua squadra e insegna agli avversari come si tira di precisione Sostieni la tua squadra Resta solo un minuto Resta solo un nemico Non dargli tregua Volevano fuggire dalla porta e tu gliel'hai sbattuta in faccia Notevole Il vantaggio è tuo Molto bene Sostieni la tua squadra Un nemico non ha alcuna possibilità Resta solo un minuto Senti? Io no E sai perché? Perché di loro non è rimasto niente Il vantaggio è tuo Continua così Non è rimasto niente Il tuo alleato è l'unico rimasto A beviti già Mani solo tu E allora Hai tutto ciò che serve per vincere Hanno vinto questo round Ma la partita è ancora aperta Domina il prossimo Siete al comando Fagli mangiare la polvere Resti solo tu Mostra loro cosa sa fare un singolo guardiano Hanno vinto questo round Ma la partita è ancora aperta Domina il prossimo Equilibrio Sposta l'ago della bilancia Squadra abbattuta Combatti per i tuoi compagni Non sei qui per perdere Dimostra loro cosa significa la parola Vendetta La tua squadra è in svantaggio Reagisci Grazie Mi Resti solo tu Mostra loro cosa sa fare un simbolo guardiano Non sei qui per perdere Dimostra loro cosa significa la parola vendetta Punto decisivo per gli avversari Riprenditelo Resta solo un nemico Non dargli tregua Resta solo un minuto Solo un nemico Non ha alcuna possibilità Non resta nemmeno un avversario Devastazione totale Gli avversari sono in testa Ma non è ancora finita Schiacciali E così ne rimase soltanto uno Riprenditi Non c'è vergogna nella sconfitta Tutti abbiamo perso almeno una volta Perfino io L'importante è non abbattersi E riprovare Ma non c'è